stazione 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 o o o o o taxi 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 insieme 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 martello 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 palazzo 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 noioso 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 colla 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 ma i i i i i vero stazione stazione o o taxi taxi insieme insieme ottavo ottavo martello martello palazzo palazzo noioso noioso colla colla vero vero olio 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 tonno ottenere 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 il quarto il quarto il quarto genitori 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 grado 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 paura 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 Come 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 Regalo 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 Cioccolato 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 Olio Olio Tonno Tonno Ottenere Ottenere Il quarto Il quarto Grado Genitori Genitori Grado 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 Paura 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 Come Regalo Regalo Cioccolato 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Pellacanestro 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 stupido preferire signore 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 straniero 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 perché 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 miracolo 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 prezioso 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 scusarsi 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 un altro un altro pelle a canestro pelle a canestro pelle a canestro stupido stupido preferire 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 signore signore straniero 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 prezioso prezioso perfezionare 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 così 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 passo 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase condanna crepa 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 aspro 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 salta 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 patata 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 scogliattolo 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 doppio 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 perfezionare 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 così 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 passo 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 condanna frase condanna frase crepa crepa aspro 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 salta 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 patata patata scogliattolo scogliattolo doppio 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 interessante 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 storia giro giro chiaramente chiaramente perdere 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 ascolta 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 simpatico simpatico ricco ricco spiegare spiegare aspettare aspettare interessante interessante storia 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 giro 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 chiaramente chiaramente spiegare perdere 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 ricco ricco spiegare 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 aspettare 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 coca-cola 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 discorso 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 trascorrere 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 vista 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 Giornale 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 Paradiso Paradiso Immagine Impaurito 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 Dare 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 Fretta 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 Trascorrere Trascorrere Vista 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 Immagini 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 Impaurito Impaurito Dare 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 Coraggio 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 Ch�� Significare Significato Significare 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 Box auto Box auto Box auto Box auto Bisogno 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 Sentire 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 Capitano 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 Campo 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 Ristabilire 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 Avviso. Avviso. Intelligente. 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 Coraggio. Coraggio. Significare. Significare. Box auto. Box auto. Bisogno. Bisogno. Sentire. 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 Capitano. Capitano. Campo. Campo. Ristabilire. Ristabilire. Avviso. Avviso. Intelligente. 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 Marmellata. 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 Deve. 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 Portare. Portare. Cura. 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 Conservare. Conservare. Mmh. Conservare. Dove. Conservare. Globo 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 Bloccare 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 Gattino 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 Taglia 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 Marmellata Marmellata Deve Deve Portare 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 Cura Cura Conservare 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 Appartenere Appartenere Globo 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 Bloccare Bloccare Gattino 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 Taglia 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 Starnuto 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 Permettere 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 Filma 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 Affamato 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 Sacco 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 Momento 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 Undicesimo Coppia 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 Vaso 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 Dimenticare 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 Starnuto Starnuto Contanto Smurda Permettere enable Permettere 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 Film Angelo Film Affamato Sacco Momento Undicesimo Undicesimo Coppia Coppia Vaso Vaso Dimenticare Dimenticare Da qualche parte Da qualche parte Rumoroso Rumoroso Buio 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 Tradizionale Tradizionale Potrebbe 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 Museo Potem Meta Metà Contenere Contenere Maleducato Maleducato Frustrare Frustrare Buio Tradizionale Tradizionale Potrebbe Potrebbe Museo Museo Metà Metà Contenere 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 Maleducato Maleducato Frustrare Frustrare Medicina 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 Passaggio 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 Vittimo Settimo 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 vita giovane giovane contanti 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 corsa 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 solitario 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 conoscere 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 colpa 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 medicina medicina passaggio passaggio settimo settimo vita vita giovane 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 contanti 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 corsa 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 colpa forma privato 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 mal di testa mal di testa mal di testa una volta una volta una volta ragno ragno desiderio desiderio dizionario dizionario male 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 incontro incontro morto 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 forma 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 privato privato mal di testa mal di testa mal di testa morto desiderio desiderio dizionario dizionario male male ma ma Incontro Incontro Morto Volere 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 Generale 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 Discutere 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 Confuso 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 Fallimento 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 Diplomato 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 Cucina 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 Tesoro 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 Creare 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 Amaro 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 Volere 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 Generale Generale Discutere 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 Confuso Confuso Fallimento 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 Diplomato Diplomato cucina cucina tesoro tesoro creare creare amaro amaro vicino di casa strano strano aspettarsi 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 secolo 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 salvare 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 prendere prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito Magnete Polpo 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 Suolo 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 Di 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 Vicino di casa Strano Strano Aspettarsi Aspettarsi Secolo Secolo Salvare Salvare Prendere in prestito Prendere in prestito Magnete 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 Polpo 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 Suolo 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 Copia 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 Soggetto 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Differenza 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 Allievo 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 Splendere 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 Rifiuto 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 Moderno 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 Persona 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 Stare In piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Copia Copia Soggetto Soggetto Ufficio postale Ufficio postale Differenza Differenza Allievo Allievo Splendere Splendere Rifiuto Rifiuto Moderno Moderno Persona Persona Stare in piedi Stare in piedi Palestra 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 Roccia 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 Loccia T. Spendere Mostrare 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 Tavolo. Dolori. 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 Lagro. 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 Pettine. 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 Servire. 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 Pace. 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 Rispetto. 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 Palestra. Palestra. Roccia. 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 Mostrare. Mostrare. Tavolo. Tavolo. Dolore. Dolore. Lago. Lago. Pettine. Pettine. Servire. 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 Pace. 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 Rispetto. rispetto soleggiato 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 smussato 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 pazzo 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 congratulazione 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 quotidiano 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 castello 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 hanke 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 viaggio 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 oceano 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 rosa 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 soleggiato smussato smussato pazzo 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 congratulazione congratulazione quotidiano quotidiano castello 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 hanke hanke viaggio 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 oceano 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale iphone parecchi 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 due volte Due volte. Mordere. Fortunato. Da. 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 Due volte. Mordere. Mordere. Fortunato. Fortunato. Da. Da. Marzo. Marzo. Sesto. Sesto. Tirare. Tirare. Spiaggia. Spiaggia. Ruvido. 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 Senza. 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 Grotta. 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 Capace. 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 niente nessuno nessuno lupo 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 meravigliarsi rotolo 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 ruvido ruvido senza senza grotta grotta capace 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 niente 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 onesto meravigliarsi meravigliarsi rotolo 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 niente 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 favore natale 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 incidente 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 Serratura Isola Qualunque Sabbia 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 Parimento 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 Pavimento Dinosauro Dinosauro Ancora Ancora Favore Favore Natale Natale Incidente Incidente Serratura Serratura Sardai Isola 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 Qualunque Iasia Isola tests Isola pavimento soffio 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 comunque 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 di fronte di fronte di fronte di fronte di fronte arachide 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 spesso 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 disegnare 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 pure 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 terribile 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 Paio. Presto. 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 Soffio. Soffio. Comunque. Comunque. Di fronte. Di fronte. Arachide. Arachide. Spesso. Spesso. Disegnare. Disegnare. Pure. Pure. Terribile. Terribile. Paio. Paio. Presto. Presto. Maniera. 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 Lacrima. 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 Trane. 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 Rompere. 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 Proprio. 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 Loro. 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 Meglio. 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 Fra. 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 Abitudine. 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 Credere. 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 Maniera. Maniera. Lacrima. Lacrima. Trane. Trane. Rompere. Rompere. Proprio. Proprio. Loro. Proprio. Loro. Meglio. Meglio. Proprio. Abitudine. Abitudine. Credere. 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 Giapponese. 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 Proprio. Proprio. Raccogliere. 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 Pilota. Pilota Apprezzare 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 Stagno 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 Metallo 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 Secondo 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 Sbucciare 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 Movimento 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 Fiducia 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 RACCOGLIERE PILOTA PILOTA APPREZZARE STAGNO STAGNO METALLO METALLO SECONDO SECONDO SBUCCIARE MOVIMENTO MOVIMENTO FIDUCIA FIDUCIA ARRABBIATO ARRABBIATO FISSARE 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 VILLAGIO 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 GIUNGLA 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 DIETRO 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 Elicottero Capire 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 Mensola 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 Lamentarsi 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 Attraverso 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 Arrabbiato Arrabbiato Fissare Fissare Villaggio Villaggio Giungla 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 Capire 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 Mensola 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 Lamentarsi Lamentarsi Attraverso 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 Mal di denti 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 pezzo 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 azienda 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 premio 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 pensare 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 escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi ulteriore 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 mezzo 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 volantà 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 po' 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 Pezzo Azienda Azienda Premio Premio Pensare Pensare Escursioni a piedi Escursioni a piedi Ulteriore Ulteriore Mezzo Mezzo Volontà Volontà Già Già A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Ambulanza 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 Ongi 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 Macchina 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 Corto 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 Prendere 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 Causa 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 Linea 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 Sveglio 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 A voce alta A buon mercato A buon mercato A buon mercato Ambulanza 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 Ogni Ogni A buon mercato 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 causa linea linea sveglio sveglio generalmente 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 misurare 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 corona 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 pesante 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 mal di stomaco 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 saldi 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 Cerchio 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 Cittadina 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Ladro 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 Misurare Corona Corona Pesante Pesante Mal di stomaco Mal di stomaco Saldi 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 Cerchio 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 Cittadina Cittadina Caboclo Cittadina I soldi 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 questo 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 bagno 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 appena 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 pratica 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 mai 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 strisciare strisciare di chi? di chi? di chi? di chi? stanco scienza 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 francese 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 questo questo bagno appena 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 pratica pratica mai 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 strisciare strisciare tutto significhe si ti ès stanco scienza francese passato ragazzo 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 mossa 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 velocemente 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 capitale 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 lavoro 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 corretta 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 passatempo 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 diventare passato ragazzo mossa velocemente velocemente capitale capitale lavoro presto corretta corretta passatempo passatempo diventare diventare chiodo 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 questi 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 lavanderia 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 data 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 spazio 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 insetto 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 imbarazzato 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 bene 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 maniglia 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 primo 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 chiodo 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 questi lavanderia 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 data data pulatelli spazio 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 assetto insetto imbarazzato imbarazzato bene bene maniglia maniglia primo difficile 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 in giro in giro in giro popolare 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 lingua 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 linguaggio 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 dolce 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 qualcosa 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 preferito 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 teatro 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 Difficile Difficile In giro In giro Popolare Lingua Linguaggio Dolce Dolce Famoso Qualcosa Qualcosa Preferito Preferito Teatro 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 Utile Amichevole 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 Bolla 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 Seguire Diligente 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Sciopero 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 Comico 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 Dovere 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 Tra Tra Utile Amichevole Amichevole Bolla Bolla Seguire Seguire Diligente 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 Maggior Parte Maggior Parte Sciopero Sciopero Comico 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 Dovere Dovere Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Spingere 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 Nervoso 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 Programma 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 Febbre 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 Leggere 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 Timido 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 Contro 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 Continua. Linea zigzag. Linea zigzag. Spingere. Spingere. Nervoso. Nervoso. Programma. Programma. Febbre. Febbre. Leggere. Leggere. Timido. Timido. Contro. Contro. Università. Università. Continua. Continua. Grido. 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 Ignorare. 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 Riparazione. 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 Durante. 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 Avventura. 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 Lotto. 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 Importante. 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 Dividere. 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 Perdona. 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 Guarda roba. Guarda roba. Guarda roba. Guarda roba. Guarda roba. Grido. Grido. Ignorare. Ignorare. Riparazione. Riparazione. Durante. Durante. Avventura. Avventura. Lotto. Lotto. Importante. Importante. Dividere. Dividere. Perdono. Perdono. Guarda roba. Guarda roba. Pigro. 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 Pericoloso. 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 Fuga. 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 Esprimere. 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 Scacchi. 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 Scambio. Classe. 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 Scambio. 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 Spazzare. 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 Sedersi. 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 Pubblico. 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 Pigro. Pigro. Pericoloso. Pericoloso. Fuga. Fuga. Esprimere. Esprimere. Scacchi. Scacchi. Classe. Classe. Scambio. Scambio. Spazzare. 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 Sedersi. Sedersi. Pubblico. Pubblico. Filato. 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 Citare. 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 Sopra. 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 Dentro. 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 di. Pacco. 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 Riempire. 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 Pulito. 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 Irritato. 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 Noi. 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 noi insegnare filato filato citare citare sopra sopra dentro dentro pacco pacco riempire pulito pulito irritato irritato noi noi insegnare insegnare ritorno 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 introdurre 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 grassiare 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 vela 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 circo dentifricio dentifricio gusto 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 trova trova essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo ritorno ritorno introdurre introdurre grazie grazie vela vela circo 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 dentifricio dentifricio gusto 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 diffusione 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 trova trova essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo guai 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 luminosa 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 Mercato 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 Per favore Per favore Per favore Per favore Delizioso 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 Liscio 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 Eccitare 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 Confortevole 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 VARIO VACANZA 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 GUAIO GUAIO LUMINOSA MERCATO MERCATO PER FAVORE PER FAVORE DELIZIOSO DELIZIOSO LISCIO LISCIO ECCITARE ECCITARE CONFORTEVOLE CONFORTEVOLE VARIO VARIO VACANZA VACANZA VASTO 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 ENTRATA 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 QUALE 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 Silenzioso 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 Cartello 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 Nascondere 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 Dito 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 Condividere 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 Parete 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 Aderire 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 entrata quale quale silenzioso cartello cartello nascondere nascondere dito dito condividere condividere parete parete aderire aderire accanto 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 scalata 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 mente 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 sembra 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 calma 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 qua calma vie lidt cara car car c'è Caro, al di fuori, al di fuori, al di fuori. Gettare Obiettivo Sangue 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 Accanto Scalata Mente Mente Sembrare Sembrare Cravatta Cravatta Caro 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Guadagno. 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 Se. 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 Dove? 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 Odiare. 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 Piatto. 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 Erba. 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 Scegliere Celebrare Fornitura Abbraccio Abbraccio Guadagno Se Dove Odiare Piatto Piatto Erba Scegliere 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 Abbraccio Abbraccio Contare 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 Ordine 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 Anche si Anche si Anche si Anche si Anche si Contare Polvere polvere dormire ingegnare poesia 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 genere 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 perdonare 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 contare contare ordine ordine anche se anche se costa costa polvere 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 dormire dormire ingegnere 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 perdonare certo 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 altro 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 sparare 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 ospedale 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 solo calma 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 Solo. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Cinese. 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 Certo. Certo. Altro. Altro. Sparare. Sparare. Progettista. Progettista. Ospedale. Ospedale. Disco. Disco. Calma. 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 Solo. Tutti e due. Tutti e due. Cinese. Cinese. Limite. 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 aumentare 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 poteva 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 primestre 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 indossare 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 intelligente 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 costruire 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 drogheria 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 angelo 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 posare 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 limite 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 aumentare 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 poteva poteva timore prima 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 Trimestre Indossare Indossare Intelligente Intelligente Costruire Costruire Drogheria Drogheria Angelo Angelo Posare Posare Nulla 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 Abbastanza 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 Crescere Assistere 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Minuscola Minuscolo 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 Cartone Cartone animato Cartone animato Cartone animato Ombrello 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 Diverso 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 Attento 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 Nulla Nulla Abbastanza Abbastanza Che cosa? Minuscolo Minuscolo Cartone animato Cartone animato Ombrello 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 Diverso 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 Attento Attento Prestare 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 tosse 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 guida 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 sposare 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 accedere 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 raccontare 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 salato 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 vertiginoso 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 gara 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 fazzoletto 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 prestare prestare tosse tosse guida guida sposare sposare accedere accedere raccontare raccontare salato salato vertiginoso vertiginoso gara gara fazzoletto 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 fazzoletto